Siamo iniziando l'ospettacolo. Siamo iniziando. Siamo iniziando. Siamo iniziando. Sveccato. Uno dei serbatoi perde. Abbiamo scingolato. Siamo fermi. Corazzato, nemico eliminato. Siamo iniziando. Siamo iniziando. Sveccato. Siamo iniziando. Siamo iniziando. Siamo iniziando. Sveccato. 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 distrutto non Siamo presi, tutti fuori. Siamo presi, tutti fuori. Siamo presi, tutti fuori. Siamo presi. Siamo presi.